o del tuo ricevitore digitale, puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio. Va ora in onda È tutto un magna magna. Cucina all'italiana con Sammy Varin. Si accende il microfono. Ah, si accende, è bruciata la lampadina. È bruciata la lampadina dell'on. Ma dai, ma che ridere. No, bisogna cambiare la lampadina. C'è la lampadina bruciata dell'on. Vai, è fantastico, ragazzi. Datemi una lampadina. No, funziona. È soltanto la lampadina che adesso do una botta. Non è che esplode, ragazzi, perché qua bisogna cominciare a stare attenti, sono tutti congegni che potrebbero esplodere, ma i nostri non esplodono. Buongiorno da Sammy Varin, avete capito bene, è tutto un magna magna. È proprio così e io sono sempre più d'accordo su questa cosa. Abbiamo fatto l'orologio con scritto è tutto un magna magna. Chi viene a Pontida il 6 di ottobre, i primi che arrivano allo stand se lo possono portare a casa, numerati. Quanti ne abbiamo fatti? 2, 5, non di più. L'orologio di Radio Libertà con scritto è tutto un magna magna, perché è così, ma certo che è così, soprattutto perché basta, ne abbiamo piene le scatole, ma soprattutto ne abbiamo piena la casa di acqua, di fango. Ma com'è possibile ancora, a distanza di poco più di un anno, ancora le case allagate? E io non lo so, ma di chi è la colpa? Ma posso essere il primo che lo chiede, perché nessuno ha ancora detto niente, tutti silenziosi. È chiaro, è il momento del dolore, della rabbia, non è morto nessuno, per fortuna, speriamo che passi questa piena. Sono straripati i fiumi in Romagna, nelle Marche, 1000 sfollati. Modigliana, ancora Modigliana. Faenza, ancora Faenza, sott'acqua. I treni sospesi e deviati, le autostrade chiuse. Io non lo so come la pensate, tra un quarto d'ora, 20 minuti, lo sapete, Sammy Varin comincia la sua ufficiale trasmissione Potere al Popolo e aprirò le linee per capire che cosa pensate di questa storia. Ci sarà qualcuno che si doveva occupare di questa situazione nel frattempo che non pioveva così tanto? In più di un anno si riusciva a fare qualche cosa? No, era troppo poco? E allora è colpa mia che tiro fuori questa cosa, devo starmene zitto assolutamente. Questo è il Corriere, fammi vedere anche Repubblica ha già dimenticato il maltempo, apre con il Medio Oriente, stanno cercando chiaramente il cavallo di Troia del Mossad, eccetera, eccetera, e poi il maltempo, allerta meteo rossa, 1000 sfollati in Emilia-Romagna, 800 evacuati a Ravenna, 165 nel Bolognese, treni cancellati. A un anno dall'alluvione non è cambiato nulla. A Faenza il muro non regge, l'abbiamo visto ieri nei servizi, questi globoni grossi di cemento armato, il muro non regge e il quartiere si allaga di nuovo. Tacciamo di infinite cose, ma per poco, perché tra poco si comincia. Adesso però, signori, il magna magna di Sammy Varin, vogliamo portarci via un attimino? Per qualche minuto vado su Monza Today e vi parlo di una insolita sagra vicino a Monza dove si mangiano grilli e insetti. Signori, una sagra dove vi invito ad andare, perché ci mancherebbe che non vi invito, ma io non ci andrò, perché non è pensabile una cosa del genere, soprattutto il cartellone pubblicitario, guarda qua, Stank con non c'è il finale, capisci?
Cioè, è una roba sinistrorsa. Questa è la prima domanda che ti fai. Se leggi stank delle solite sagre, delle costine e della polenta, abbiamo quello che fa per te. Signori, la sagra degli insetti, ovvero la festa di Small Jans, famosa ditta produttrice di insetti che anche qua in Italia si comincia a far vedere e sentire. Mercoledì 2 ottobre dalle 18 alle 21, la prima sagra in Italia in cui gli insetti non ti entrano nel piatto per sbaglio. È una battuta, dovete ridere. Appuntamento al Wow C30 di Viale Cassala 30 a Milano, signori. Specialità enogastronomiche con grilli e larve, ma non solo. Ti aspettano fantastici giochi e quiz con ricchi premi e cotillon. Insomma, capite subito dall'apertura stank delle solite sagre, stanche con l'asterisco finale, che è una cosa per ben pensanti? Io non lo so, però vi leggo la notizia, perché questa è una roba che mi ha fatto saltare proprio sulla poltrona. Una sagra così non si era mai vista, e non a caso lo slogan scelto dagli organizzatori recita: la prima sagra in Italia in cui gli insetti non ti entrano nel piatto per sbaglio. Ma il menù non contempla le tradizionali costine e la polenta, è proprio basato su specialità enogastronomiche con grilli e larve. La sagra degli insetti, la festa di Small Jans, brand italiano che produce snack, pasta, sostituti della carne a base di farina di insetti. Ma è il futuro, ragazzi miei. L'appuntamento è per il 2 ottobre al Wow C30, Viale Cassala 30 a Milano, dalle 18 alle 21. Attenzione, l'evento è gratuito, ma i posti sono riservati. Capito mi hai? E se uno volesse una patatina con l'insetto, che devo fare? Ma vai sul sito, te la spediscono a casa, basta pagare. Il programma è ricco di eventi, giochi, quiz, bevande spiritose e ovviamente specialità culinarie a base di grilli e larve per solleticare le tue papille gustative. Sfidiamo orgogliosamente i pregiudizi con prodotti che, oltre a vantare valori nutrizionali unici, sono realmente sostenibili e scandalosamente buoni. Signori, la sagra degli insetti. Ma perché? Sammy Varin, fai pubblicità a una roba del genere? Te lo dico perché se vai poi su Monza Today su Facebook trovi i commenti a questo annuncio. Ve ne leggo qualcuno. I piddini sgomiteranno per andarci, forse. Continuate a mangiarli voi. Non vedo l'ora di perdermelo. L'ignoranza dei commenti è allucinante. È evidente perché questo paese versa in certe condizioni e voi vi mangiate la trippa. E ancora, e poi tutti in coda a vaccinarsi. Mi auguro che l'evento sia un flop epocale da non replicare. Dopo avere mangiato, esci saltando. Meno segno tra gli eventi da non seguire. Potete fallire anche subito. Bravi, fateli mangiare ai paganti milanesi i grilli e le larve, che qui in Brianza preferiamo risotto con la luganega. Viva la luganega! Che schifo! Allerta proteine. Provato, sono ottimi, neanche se mi pagano. Insomma, se volete divertirvi a leggere i commenti a questa insolita sagra che si terrà in ottobre, la sagra dove si mangiano grilli e insetti, fate un giro su Facebook e cercate Monza Today, che comunque ringraziamo. Io non ci andrò, o forse no. Un pochino mi invoglia, devo dire, questa sagra particolarissima che sicuramente non si ripeterà a breve, però segnatelo in calendario, soprattutto per chi proprio non ci volesse passare. 2 ottobre, Wow C30, Viale Cassala 30 a Milano, dalle 18 alle 21. Cambiamo argomento che è meglio. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin, certamente, che augurandovi il buon mattino. È quasi ora di pranzo, è ora di pranzo. Abbiamo parlato di cose buone da mangiare, ma non è finita. Perché gli eventi targati Lega sul territorio parlano anche di cose buone da mangiare, ma soprattutto si parla di incontrarci
per capire, per pensare insieme, per fare, perché no, buona politica. E allora fatemi salutare l'onorevole della Lega Alessandro Giglio Vigna. Buongiorno Alessandro. Buongiorno Sammy, buongiorno ai radioascoltatori di Radio Libertà, un abbraccio a tutti. Grazie Alessandro, scusa ma mi devo riprendere un attimo perché ho parlato della sagra degli insetti che si terrà a Milano. Mi viene da grattarmi, capisci? In piemontese diciamo che bunca l'è, in senso ironico ovviamente. Mamma mia, però è il futuro, vabbè, è il loro futuro di qualche parte politica, perché pare che sia ideologicizzata anche questa cosa. Se mangi gli insetti sei di una certa parte politica, se mangi la polenta, la cassola e altre cose buone, in questo caso piemontesi, sei di tutt'altra estrazione. Ma è una mia ideologia, devo andare dallo psicologo del PD assolutamente. Alessandro, parliamo di cose serie, perché stanno bollendo in pentola tanti argomenti: i ricorsi contro l'autonomia, il processo a Matteo Salvini e soprattutto Pontida, che si sta avvicinando sempre più. Il 6 di ottobre ci troviamo da tutta Italia sul Sacro Pratone a Pontida, in provincia di Bergamo, un evento nazionale organizzato dalla Lega, dove tutti i leghisti sono invitati, ma non soltanto i leghisti, anche quelli che vogliono sentire politicamente, non solo, che aria tira. In tutti i sensi l'aria, perché Pontida è diventata una gigantesca festa di paese, nord, centro, sud, e per cui ci sono stand da ogni regione d'Italia e veramente ogni regione porta le sue squisitezze. Ma dal punto di vista politico è chiaro, dobbiamo prepararci a un autunno che sarà decisamente caldo. Alessandro, cosa bolle in pentola? Partendo, posso già fare un esempio ai nostri ascoltatori, dalla serata informativa che si terrà proprio questa sera ad Ivrea, il pranzo di domenica con la Lega in quel di Torino, ma soprattutto l'organizzazione dei pullman per andare tutti insieme a Pontida il 6 di ottobre. Vi state organizzando alla grande e soprattutto voi del Piemonte siete attivissimi in questi mesi, devo farvi complimenti. Alessandro Giglio Vigna. Grazie Sammy. Noi pensiamo che sia veramente importante attivarsi, mobilitarsi in questa fase, tutta quella che noi chiamiamo la struttura della Lega, dagli eletti fino ai militanti, i sostenitori, gli amici, gli amministratori, tanti sindaci, le associazioni amiche. Dobbiamo assolutamente mobilitarci. Come dicevi tu, oggi, questa sera a Ivrea ci sarà in realtà uno dei tantissimi eventi delle serate che stiamo organizzando in tutto il Piemonte, con un filo conduttore comune: la Lega sotto attacco, punto di domanda. Sì, probabilmente sì, quasi sicuramente sì, ma ad essere sotto attacco in questo paese è la democrazia. Nel giro di un mese abbiamo visto ricorsi di alcune regioni contro la riforma sull'autonomia differenziata, contro la legge sull'autonomia differenziata, addirittura uno scandaloso ricorso di Regione Sardegna, una regione a statuto speciale che vuole impedire ad altre regioni un certo grado di autonomia differenziata, raccolte firme da parte di PD e sindacati contro l'autonomia. Quindi la volontà di portare avanti una sorta di rigurgito centralista che mai ci saremmo immaginati ancora potesse esistere in questo paese. Scegliere, se una regione sceglie di non applicare la legge sull'autonomia, la legge Calderoli, sono fatti di quella regione, ma questo non deve inficiare il diritto di altri cittadini, il diritto dei popoli di Lombardia, di Veneto, del Piemonte. Anche noi come Piemonte abbiamo richiesto l'autonomia con un voto in Consiglio regionale, una commissione straordinaria sull'autonomia. Insomma, il diritto all'autonomia differenziata deve essere tutelato e deve essere difeso. E contemporaneamente, cosa ancora più grave, abbiamo visto richiedere per Matteo Salvini addirittura
addirittura 6 anni di carcere, 6 anni di galera, 6 anni per cosa? Per aver applicato una legge, per aver difeso i confini nazionali, per aver adempiuto al suo dovere di ministro, per aver seguito la linea tracciata da quel patto di governo, di quel governo, e per aver di fatto compiuto un atto politico promesso ai cittadini e voluto dai tanti cittadini che hanno votato la Lega in quelle elezioni, che continuano a votare la Lega e che hanno poi continuato a votare la Lega e il centrodestra, ovviamente. Ed è la prima volta nella storia, che un ministro della Repubblica o comunque un esponente delle istituzioni viene messo, o un leader politico viene messo, viene richiesta una condanna così grave per un atto di tipo politico. Quindi noi questa sera a Ivrea facciamo una serata informativa / organizzativa per prepararci anche alle altre iniziative, e la serata di questa sera, ripeto, una delle tante serate che stiamo facendo in Piemonte, con il titolo Attacco alla Lega, punto di domanda, attacco alla democrazia, punto esclamativo, perché è prima di tutto un attacco alla democrazia, poi anche un vero e proprio attacco alla Lega e a Matteo Salvini. È un attacco, perdonami, un attacco alle nostre idee che portiamo avanti da 20 anni, perché queste sono idee politiche assolutamente democratiche, perché qui non vogliamo fare del male a nessuno, assolutamente, ma pensiamo che ci siano delle leggi da dover rispettare, e pensiamo che il nostro paese abbia dei confini che vadano preservati. Quindi, signori, se anche voi avete qualche dubbio su quanto sta accadendo a Matteo Salvini, questa sera ore 21, sede della Lega di Ivrea, ci si trova lì. Ma non è finita, perché a ogni azione corrisponde una reazione. La reazione più bella che potete avere, cari ascoltatori, è prenotare il vostro pullman per la Pontida del 6 di ottobre. E quindi in Piemonte come ci si comporta? A chi ci si rivolge per prenotare il pullman per il 6 di ottobre? Ovviamente ci sono tutti i riferimenti sui siti federali della Lega, dove ci saranno anche gli indirizzi dei gazebo di questo weekend e del prossimo weekend, perché il passaggio è prima ovviamente grande gazebata federale, in Piemonte un gazebo praticamente sotto ogni campanile, con le nostre bandiere, con l'Alberto da Giussano e con una raccolta firme in solidarietà per Matteo Salvini. Questo weekend e il prossimo weekend. Poi 6 ottobre Pontida, tantissimi pullman, sul sito federale tutti i riferimenti, o a livello locale ovviamente i tantissimi segretari di sezione della Lega e i tantissimi militanti della Lega, che in Piemonte sono una marea, quindi ogni piemontese praticamente conosce o un militante o un sostenitore della Lega, si può rivolgere direttamente di persona ai segretari, ai militanti, ai sostenitori della Lega per prenotarsi il posto sui pullman. Stiamo praticamente razziando tutti i pullman del Piemonte, nel senso che le agenzie ci hanno per quella data dato praticamente tutti i pullman, quindi invito tutti a prenotarsi il più velocemente possibile. E poi ancora work in progress come organizzazione, questo ovviamente a livello federale. Noi come Piemonte aderiremo il 18 di ottobre, saremo il 19 di ottobre, scusate, saremo ovviamente tutti a Palermo. Questo ancora work in progress, se ne sta ancora parlando dei dettagli organizzativi, perché quel giorno c'è la difesa dell'avvocato senatrice Giulia Bongiorno, e quindi si va a Palermo a manifestare in sostegno di Matteo Salvini e in sostegno del fatto che i confini vanno rispettati. Senti, in questo paese sei un irregolare e sei un ministro
non ti fa sbarcare perché sei un irregolare, non è rapimento di persona, è un atto politico, posto che su quella nave i diritti umani sono stati rispettati. Signori, questo quanto sta accadendo in casa Lega, ma anche a casa vostra, perché dovete alzare la testa e dire basta, io ci sono, partecipo anche io, incrociando un gazebo della Lega questo weekend o il prossimo in Piemonte, ma in tutta Italia, e chiedendo il pullman per Pontida 6 di ottobre, come si fa per prenotarlo? Questa è l'azione e la reazione più bella che possiate mai avere a chi ci vuole chiudere la bocca. Io ringrazio veramente Alessandro Giglio Vigna, deputato della Lega. Buon lavoro Alessandro e ci risentiamo presto. Grazie a voi, stiamo tutti uniti perché il momento è complicato, è anche duro, ma tutti uniti vinceremo e continueremo a vincere. Viva la Lega! Grazie Alessandro, come al solito li abbiamo tutti contro, ma siamo abituati. Sammy Varin qui si ferma, torno tra 5 minuti, restate lì. Qui Parlamento. Avete ascoltato È tutto magna magna. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, you're still the one. First time our eyes met, same feeling I get, only feels much stronger. I wanna love you longer. You still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever was. I only wanna make it good. So